Questo vogliamo fare, aria nuova, energia e smuovere la città. Buon vento a tutti. Io voto Dusca Bartoli perché c'è bisogno di un sindaco che conservi la nostra esperienza. E ricordatevi ragazzi che senza memoria non c'è futuro. Votate Dusca Bartoli. Io voto Dusca Bartoli perché difende l'acqua pubblica come è stato stabilito dai referendum. Poi è una donna concreta, le cose le dice, le fa. E in polesso non perdiamo questa occasione, votiamo Dusca. Io voto Dusca Bartoli perché c'è bisogno di un comune che garantischi servizi all'infanzia. E noi giovani mamme ne abbiamo veramente bisogno. Io voto Dusca Bartoli perché c'è bisogno di un comune attento al mondo del lavoro. Anche perché ce n'è sempre meno. Non sono, ci vuole un comune che difenda anche i nostri diritti. Io voto Dusca Bartoli perché sono di sinistra e ho fiducia in lei. Io voto Dusca Bartoli